la fanciulla da ieri sti malinconia un vero che accarezza c'è l'altro figlio di sacroviglia pensieri ed ecco i tuoi iris ti guardano incantati in un angolo nascosto della tua vita tormenti occhi che parlano di tristezza ignari di quel futuro che deve ancora arrivare a presagio di malinconia scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza mi slacca come noi sempre un po ruffiana per la mia smania di abbracciare grazie a tutti